Allora, avere una scaletta ci aiuta a non perderci di vista, anche quando l'emozione ci rapisce, eravamo tutti entrati in un'altra dimensione e quindi con Alessia ci siamo tutti a vedere e ci aspettavamo cosa succede. E quindi continuiamo con un'altra poesia molto bella che io conosco e quindi ve lo dico a ragion veduta, Fammi vincere, e Vita Marzullo che ce la reciterà. Grazie. Pace, ascolta lo silenzio di cui non sapi priare, di cui è umili e non isa la testa verso di tia. Vivi con mia, gioca, lotta e fammi vincere, come faccio io che mi figli. Parmi la notte con parole che si dicono a un profeta, e sì misericordioso di lo provolazzo che sogno. L'autore, ritorniamo all'autore che ci leggerà 3 poesie sue che vi presenterà lui stesso per non sbagliare. La baraunna a me attacchio e non commoglia lo scruscio crudele di la mia solitudine. Cerco un loco, qualcheduno, qualche cosa che mi tocchi lo cuore. Non mi ascolta, sogno solo. Una vanchitedda accogli la mia vecchiania e sopra d'idda gnottico il mio corpo fracco, inguddurio la mia arma e i silenzi di una vita. Una vampa spirituale m'acciuzza la spada e mi ritrovo a scorrere al reto, a tornare garzoneggiu con la mia cometa e poi più avanti dalla stessa vanchiteggia, abbracciato all'amore a ritrovo le parole della mia poesia e lo battito dello cuore. Qualcheduno m'acciuzza la spada e mi tocolia. Oramai sogno fritto, mi cernono la mano, a stavolta china, per chi porta coita l'orialo di una stita. Grazie. Grazie. La mia vovò. Immaginate un bambino nelle braccia di un padre. Dormi, figlio mio, fai la vovò. E se tu non vuoi dormire, nudo babbao ti viene a rapire. Con braccia forti t'annacolio, mentre sogno malato di freccezza. E d'ogni pericolo t'addifenno, mentre a io spagno e sogno solo. Ogni attimo ti viglio, mentre aspetto ancora la menaca. E mai mi faccio pigliare dello sonno quando appicchia la bellezza, quando acciacchia all'isolatò, mentre la mia nave affonda. Dello misterio, un nevaio, mentre luciato la morte mi incroscia, senza tempo aspetto ancora la mia vovò. Grazie.
Grazie. Grazie. Questa è una poesia difficile da declamare. L'ho scritta quando ho saputo che è morto uno dei miei più cari amici, Mario Bertozzi. Lo contrastare dell'umano e dello disumano, l'acceto dello corpo spirituale contro chidro fisico, la lotta tra la vita e la morte, su nulla saitta che anticipa la nostra triste fine. Vaganti, allucinazioni e ammaraggio n'assaiono. No, non si può scrivere lo dolore, né possente voce può mai spiegarlo, o non smiciaciato per sbiglio contarlo, perché non si conoscono le intrighe della mauta che fumo, dell'annariamento e la fidica non sappiamo esponere lo luscio dell'arma accoglie lo misterio, ma la sanno auce lo dolore. Poesia, astuta la me paraunna, e accoglimi dallo silenzio. Conosciamo il dolore, ma non si può scrivere il dolore, non si può descrivere un'emozione, una passione. È difficile perché li conosciamo, ma proviamo a dargli un contorno, proviamo a dargli una forma architettonica. È difficile. E in questa difficoltà avventurarsi con la capacità che ha avuto Alessio di farci vivere e di farci immedesimare, perché ognuno ha trovato il viso di un suo dolore. Sentiamo adesso, caro, la colonna Domenci. Amo, domence unne te viste in tenerezza e albori. Non d'altro mence io amo, solo chitto, perché mi daste lo sorriso più auroso e lo più infatato petto. Amo d'ammagarato mence, solo chitto, perché spalanca la mia passione e dell'amore mi fa cogliere lo ruffiano per canto. Lo Dio ci ammizziglia, questa parola così particolare, così tipicamente nostra, difficile da spiegare a chi non è siciliano. E Carmela ce lo vorrà raccontare con le parole di Alessio. Lo Dio ci ammizziglia. Pur essendo sapitori della mia caglia, sogno con fermezza attirata dalla tua richiama, lo cibo che sazia l'acqua, d'idea, che se lo Dio che ammizziglia e che guarda più allo sforzo umano cali tante male che nascono dentro alla mente. Tu non sei un Dio violento, vendicativo, potente, tiranno, e manco un Dio religioso. Sei solo lo Dio dell'amore, che sta dallo silenzio e crea. Desiaste perdere sottamittendo t'annuaccio qua amore umiliante, facendoti schiavo della nostra debolezza, come fan baci coi suoi figli.
con me non ti facesti aspettare, ma ricordo tutte le carezze da ieri e sento ora il tuo abbraccio e la tua voce sorriarmi parole di speranza. Grazie Carmela. Ora vorrei chiamare Franco Cannata per leggerci di Alessio la poesia Piaciri. Con lo tuo crudele piacere, sottometti lume core allo tuo potere, attizzanno l'allumine capriccio d'Epicuro. Non conosce indullicenzia, carizza, pietate per lo desio. Non conosci lo dono, delle carezze, la reciprocità, della purizza, l'eminenza. Sei da così bella che è quasi impossibile credere tenuto nell'arma. Non pavi mai tributo allo sentimento, non sai inzuccarare la cura di lucore, cuitare d'un malizioso tono che non appoggia resistenza, che l'essenza abbampa e che ti rende forte, onne trabocca la lotta e lo momentaneo coito. I franchi sono sempre vicini, per questo in scaletta poco fa mi sono confuso, e quindi ora vorrei chiamare veramente Franco Leontini perché ci legga Paro Cuttia che dice di nuoce non sai. Parro Cuttia che dice di nuoce e non sai. Parro Cuttia che dice di nuoce e non sai. Me sulle mani olimpiche che sottomettesti, segnate di fatica, caddosi, capaci di non cercare. Mio, lo cuore che ti resi e che batte senza turbamento, lo prezioso e patuto sangue che non concessi allo disprezzo, lo so vileno, la verdata anniata di lacrime amare che si sazia solo dalla bellezza di Dio. Parro Cuttia, che dice di nuoce e non sai, perché misero un popolo della dannosa presenza della sua gramigna quando c'è lo grano dorato che è forte e profuma di pane. Le mani generose che hanno spartuto le doglie di sta terra delle mille colori, lo chianto delle figlie ammazzate, Parro Cuttia, dice di nuoce e non sai. Li chiami primitivi perché sdileggi la nostra raffinatezza spirituale. Terrone per ripicca, perché è venuto dell'uomo tutto lo cielo. Ammagatore perché è capace di spalesare tanti misteri. Siamo siciliani, pieni d'orgoglio. Vero, ma non c'è stata mai circostanza un onesto figlio di sto popolo non ha dato aurosa immagine di Dio stesso. Grazie Franco, grazie. Vorrei richiamare Vita perché ci legga i veri poeti. Ma mi viene da chiederti nel frattempo una cosa, Alessio. Tu hai fatto una poesia su Alda Merini, abbiamo appena letta. Alda Merini diceva che i poeti sono i nipotini di Dio. Francesco De Gregori dice che invece sono delle strane creature. Ogni volta che parlano è una truffa. Per te chi sono i veri poeti? Non è che esistono i veri poeti e quelli falsi. La poesia è terra d'anima. Chi vi attinge è poeta. Poi, se c'è un poeta vero, un unico poeta vero, quello è Dio. Dio per chi ci crede, ma Dio anche per chi non ci crede. Perché
quando ci mettiamo di fronte a noi stessi. Quindi in contatto con la nostra anima ci accorgiamo che tutte le parole e i sensi del creato sono presenti dentro di noi. Tutto sta a noi saperli capire, saperli intuire, coglierli, no? E quindi in qualche modo siamo ladri di parole. I veri poeti rubano a Dio stesso la sua poesia, però, come dico sempre, non devono sentirsi possessori della poesia, perché la poesia non la possiede nessuno, perché non è nostra, siamo noi che prendiamo. Quindi noi siamo distributori di arte, di passione, di incanto, come si dice in siciliano, per canto e magaria, cose che veramente il pubblico ama vedere, toccare sensibilmente. No? Di fronte a questo scopriamo chi scopre la parte spirituale, quindi Dio, chi, per chi non crede, anche l'aspetto più intimo dell'uomo. Per cui i veri poeti sono quelli che quando si mettono di fronte a se stessi dentro l'anima colgono i sentimenti, i sensi e li distribuiscono. Forse la poesia è proprio come l'etere, le onde nell'etere, quindi c'è, bisogna avere le antenne per cose, solo che non tutti hanno le antenne, chi ce le ha non sempre le ha in funzione. Poi si è stata introdotta la parabola e la poesia inizia a venire sempre più, inizia a venire meno. Comunque ci sono momenti in cui grazie a Dio la riscopriamo e sentiamo ora come l'hai interpretata tu in siciliano attraverso le parole di Vita. Quindi Vita Marzullo, i veri poeti. Perché mi tagliate? D'orgoglio si soffre, ma non si muore. Non è un disonore quando un uomo è vinto d'uno più grande, tanto più si perdi pamore. Ciato, non senti la tentazione e spingimi auto quando ti svighi, perché la sconfitta non si vanti d'avermi catturato. E tu, amore di l'occhi di smiraldo, limpia bellezza che sghicci, come teneri ciumi appena nato d'inciamati labirinti, sacchia ogni me rima ed emozioni, e d'accilli all'ipocrisia di l'umunno, perché i veri poeti alla vita nascono solo quando morono. Che spesso si dice che la vita ai vivi non insegna niente, purtroppo, è sempre poi nel ricordo. Alessio, vorremmo chiudere in bellezza nuovamente con l'autore che ci declamerà alcune delle sue più belle poesie e sarà lui stesso a presentarle. Prego, Alessio. Barnash, figlio d'uomo, che era l'appellativo che davano a Gesù di Nazareth. Facci d'uomo, di lavardata marchiata di dura passione, mai buscata di l'odio, riposi d'un canavazzo eterno. Facci to, è mia, di cui venni prima, di cui veni, figlio di figlia d'uomo. Barnash, da ritrovo, da cui non è considerato facci, storia, carezza, amori, figlio di Dio. Facci d'uomo, della fronte che scola sangue naturale, che le spine dello disprezzo hanno segnato lo tatuaggio eterno dello supplizio.
facci domo, barnascime frate, io stesso, tu, idro, nuauci, vuauci, ide, omo umanità, Dio, silenzio di una facci, che parla a ogni Dio e a ogni uomo d'ogni tempo dicendo tutto è compiuto. Grazie. Sta società. Parliamo delle problematiche di oggi, anche se la poesia l'ho scritta tanti anni fa, ma è attualissima. Sta società è fausa, cavalca lo potere per nutrirsi e per abbeverarsi dello sangue dei giusti e dei suoi sentimenti che hanno accanzato e d'ogni scarsezza di te. Sta società è angariosa, avvilisce con senza ammaestramento, con puro che è massaro uscioso, d'una moccune amari, a cui è scegato un tale corio e sopra ogni cosa lo priva d'amore. Ecco la vriogna, la lagna che iorda di ligranni, che spocchiano e assassinano la miseria umana, non avrà mai fine. Grazie, vi ringrazio, grazie. Le ultime due abbiamo finito. È sempre benedetto l'amore. Cosa c'è più benedetto dell'amore? È sempre benedetto l'amore di me madre, perché mi desiciato e vita. Benedetto è chi di me padre, perché mi fece diventare uomo. Benedetto è l'amore della mia donna, perché m'ama e mi cammina appresso. Che tu delle mie figlie, che vanno nello futuro, portando dallo spirito la mia essenza. Benedetto è l'amore di Dio, che mi accarezza il cuore e mi ammizzicchia, dandomi speranza. Benedetto è l'amore che senza merito mi fa cogliere lo mistero e mi fa tracciare l'oltre. Benedetto è l'amore delle verse, verità che passano l'arma e lasciano segno. È sempre benedetto l'amore. Quando viene lume turno, tutti l'abbiamo lasciato questo mondo. Tenetemi nelle vostre braccia quando viene lume turno. Eppure che fosse come carta sciazza per l'eternità. Scinci di malupetto, guarda chi m'amate. E io moro e marizzetto. Grazie veramente di cuore per questa emozione che mi avete dato. Grazie a questa bellissima squadra di amici, attori che mi hanno aiutato a parlarvi della mia arma, il sapidomo. Un bacio, grazie. Prima di chiudere, io e Alessio abbiamo complottato per
convince una guest star a partecipare con una composizione sua, e se vuole farlo ci farà tutti felici. Giovanni Grasso, se vorrà venire qui a leggere una cosa sua, ci farà un ennesimo petalo al fiore che abbiamo fatto oggi. Grazie. Giovanni Grasso. Io mi domando scusa, attore, cose che io non so come ci metto una mano. All'amico Alessio Patti, caro fratello, con l'amore che accompagna la nostra amicizia, ti dedico questa semplice poesia a ricordo dell'accadimento di questo evento, delle tue opere e del tuo compleanno. 11 gennaio 2014. Canto dell'amico lo poeta li valori, che nei suoi versi è facile trovare, si leggono e si sentono nell'udire rispettosi delle meglio tradizioni. Ma la cosa che più di tutte rappresenta della lingua poetica siciliana la valenza di questo dettato, vero paladino, ne difende lo prestigio e i valori. Leggete i suoi versi e la sua poesia che ha scritto e vedete che non sono conto vanzughi, sono versi mediatrici destinati a lasciare in segno vero un talo cuore. E non facciamo come dice lo Vangelo, cantare la sua terra non venisse riconosciuto, e da così avessimo aspettare che fuori casa trovasse giusta valenza. Alessio Patti è un uomo del gran punto. Dallo suo cuore tiene fondamento la poesia, lo teatro, l'arte in generale, che in ogni sua parola gli da scoprire. Non mi credete? Bene, facciamo una scommessa. Leggete i suoi scritti, sbroghiamo sta matassa. Guardate come cangiate subito il pensiero, perché so che dico lo toccate con le mani. Con le mani, certo, perché senza le mani le pagine del libro non si possono spiegare. Vi dico ancora, e con buona maniera, che oggi è l'11 di gennaio, casca a Fasola, lo compleanno di Alessio, che stiamo a festeggiare. Allora, diamo alla sua libri valenza di reale. Grazie. C'è qualcosa che devo sentire io o no? Allora voi non guardate, come nella televisione quando si inquadra perché stanno sistemando il palco. Noi vi ringraziamo, dicevamo, della presenza. No, me ne sto andando. Logicamente noi ci amiamo con attenzione, sempre tra virgolette. E quindi io un po' faccio di tutto per portare Alessio anche a far conoscere di più il suo nome. Io sto mettendo in scena sabato e domenica La caccia al lupo di Giovanni Verga. Ho messo 2 poesie cantate di Alessio, inizio e fine di questa caccia al lupo. Magari per chi lo conosce sa che non c'entrano niente, giusto Loredano? Però mi è parso bello, mi è parso d'obbligo verso un ragazzo che sta andando avanti. Su oggi ne mandano in pensione a 75 anni, a 55 anni, sì ragazzi, giusto o no? Quindi chiunque volesse sentire queste 2 poesie cantate da mia figlia, che qualcuno magari conoscerà, allo spettacolo La caccia al lupo, sabato e domenica, al teatro Sipario Blu di via Macallè, angolo via Rocca Romana. Chi vuole venire? Santino Vene. A te. Grazie. Ci sarà infatti Laura che altre volte ha fatto parte della nostra squadra e che oggi è assente giustificatissima perché, come si suol dire, purtroppo non è potuta essere con noi perché è mancata a tutti noi sentire la sua bellissima voce. Chi ha sentito cantare sa di cosa sto parlando. Bene così però, perché sta facendo una cosa molto bella, quindi questo impegno è molto interessante ed è molto bello. Quindi adesso io vorrei ringraziarvi, come dicevamo, tutti quanti, ma il ringraziamento uno per uno forse lo vorrei lasciare all'autore, perché ringrazi tutti i partecipanti.
Benissimo, e allora io ho espresso diciamo, il mio sentimento nei vostri riguardi, sapete cosa penso, come io mi senta completato dall'aiuto che mi date, dal sostegno che mi date, dall'amicizia che mi date, dall'affetto che mi date. Quindi vorrei cominciare a ringraziare Vita Marzullo. Prego, un applauso, un omaggio floreale a Vita. Un attimino. Grazie, grazie Vita. Carmela Trovato, grazie di cuore, amica mia, sei grande. Un omaggio a Carmela. No, Franco, per te niente omaggio. E prego. Ringraziamo Antonella, Valletta d'eccellenza, che bisogna sapersi adattare. Un ringraziamento particolare, di cuore, sentito, alla nostra Loredana Marino. Grazie. E facciamo una cosa, non per abbreviare, visto che i due Franchi sono vicino, Franco Cannata, Franco Leontini. Grazie. I Beati Paoli. Grazie. E infine un grazie particolare a Santino Mirabella. Per favore un applauso. Grazie perché oltre che essere un grande e attento artista studioso, io mi permetto di dire che è un grande uomo di cuore. E questo veramente mi onora perché gli sono amico e grazie di cuore. Veramente. Grazie a te, grazie a tutti voi, è sempre un piacere essere tutti assieme. Quindi un altro grandissimo applauso per le poesie, per i libri, per la vita e per il compleanno di Alessio Patti. Grazie. Compleanno che ha voluto passare quindi qui con noi, è stata una data scelta ad hoc. Se potete restare ancora un minuto, facciamo delle foto di gruppo, così mi rimane questo ricordo. Siamo in tanti, qua ci sono tantissimi amici, vorrei elencarli uno per uno, ma veramente il mio cuore è nel vostro cuore, non c'è bisogno che ve lo dico, veramente. Grazie.